Sono dei rivalisti italiani Noi siamo qui Sono dei rivalisti italiani Noi siamo qui perché non vogliamo che la politica diventi questa sceneggiata Che offende le idee per cui non vi battete Perché vi battete per voi stessi e il vostro ego Chi non rispetta le idee dell'uomini non può essere degno di rispettare neanche gli animali E vi dovete vergognare della strumentalizzazione che fate rispetto a un tema così nobile Solo per difendere il vostro ego e la vostra presunzione Vi potreste vergognare e andare forse anche da qualche psichiatra Sì approjando Che! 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 Grazie.